elimina serpico o elimina serpico sarà taglia la taglia dobbiamo andare la dobbiamo andare la taglia dobbiamo fare qualunque cosa sta succedendo mettiamo chat o mo che siamo morti mettiamo chat di prossimità audio chat di prossimità si ma c'è io sono comunque quello zingaro di serpico comunque serpico proprio uno zingaro posso dire la verità sa col secolo zingaro di serpico fa imbarazzante proprio si serve cosa è stato quello cambera sempre quello zingaro di serpico se sarà un amico di serpico quella che va a fare diamanti va fa si è spostato serpico sopra oppisi oppisi serpico